Set Ovunque tu sia Ovunque tu voglia andare Qualsiasi sia la tua passione sportiva Vivi le tue emozioni Abbiamo condiviso esperienze che porti ancora con te E abbiamo vissuto giornate In cui abbiamo scoperto lo sport insieme Abbiamo sostenuto le tue passioni Anche nei momenti in cui tutto Sembrava andare più veloce Ci siamo immersi nella natura Alla scoperta di sensazioni diverse E di nuovi modi per esplorarla Nel tempo ci siamo avventurati ovunque A volte in gruppo A volte in solitaria Abbiamo condiviso la soddisfazione Per i risultati che sogneramo Grandi e piccoli Abbiamo visto nascere nuovi slanci E nuovi amori Esplorato la magia E il benessere dello sport Non importa dove saremo Continueremo a vivere insieme Le meraviglie dello sport Grazie di condividerle con noi Da oltre 13 anni Grazie a tutti Grazie a tutti